Buonasera a tutti, benvenuti a questa serata. Io sono felicissima e onorata di ospitare stasera la prima iniziativa del 2022 qui al Museo Diocesano, di ospitare questa conferenza in ricordo e in onore di Roberto Coroneo. Roberto Coroneo è un grande studioso della nostra cattedrale, nelle sue parti ovviamente antiche, romaniche, di cui alcuni elementi che lui ha studiato, addirittura disegnati, li potete vedere qui davanti, che sono i plutei marmorei. Abbiamo riprodotti lì sulla destra i disegni che Roberto fece. Grazie a tutti, grazie ancora all'Associazione Amici del Romanico con la quale collaboriamo e della quale comunque anch'io faccio parte. Buona serata a tutti, passo la parola alla professoressa Martorelli. Grazie Silvia e buonasera a tutte e a tutti, sia ai presenti che a coloro che ci seguono a distanza. È un grandissimo piacere poter ritornare qui dopo 2 anni. Stavamo prima dicendo con Antonello Filius e gli altri che ci siamo interrotti proprio qui 2 anni fa, dopo aver concluso il ciclo di conferenze e poi, come tutti sappiamo, siamo entrati in questo lungo periodo di lockdown. Quindi credo che sia veramente un'emozione per tutti poterci ritrovare qui e dare l'inizio a questo nuovo ciclo di conferenze che ormai è diventato un nostro appuntamento annuale, che quest'anno sarà dedicato al tema del bestiario medievale. Abbiamo accolto un suggerimento, una curiosità, uno spunto che è venuto fuori da una delle escursioni che abbiamo condotto negli ultimi mesi del 2021 e quindi abbiamo deciso di dedicare gli incontri e le conferenze a questo tema. Come direttivo però abbiamo scelto di iniziare questo nostro consueto appuntamento dedicando l'incontro di apertura ad un ricordo di Roberto Coroneo, docente di storia dell'arte medievale, illustre studioso, che tutti conosciamo di fama e molti di noi hanno avuto anche il piacere e il privilegio di conoscerlo di persona. Sappiamo che ha dato un contributo notevole alle ricerche e alla conoscenza sull'arte del Medioevo in Sardegna e ha segnato una svolta metodologica nell'insegnamento e nel rapporto con quelle realtà territoriali che a suo tempo hanno prodotto i monumenti oggetto di studio e che oggi li possono apprezzare nel proprio quotidiano in quanto parte integrante dei centri in cui vivono o delle campagne circostanti. Proprio da questa attenzione che il collega e amico Roberto ha sempre dedicato al legame con il territorio, calava con conferenze, visite ai monumenti, partecipando con entusiasmo alle manifestazioni e agli eventi che venivano organizzati in loco, ha avuto origine la collaborazione con il comune di Santa Giusta, come ci racconterà fra breve Antonello Filius, che allora era sindaco quando cominciò tutta questa avventura. E proprio da questa collaborazione possiamo dire di essere nati noi, con una serie di passaggi successivi come Associazione Amici del Romanico, che ha avuto origine proprio poco dopo la sua scomparsa e sulla scia di una serie di desideri che erano stati di Roberto e che in questi anni noi speriamo in parte di aver realizzato. Sono passati 10 anni da quel terribile 11 gennaio 2012, quando Roberto ci ha lasciato in maniera improvvisa e inaspettata a causa di una breve ma fulminante malattia. Ha lasciato la sua famiglia, che oggi qui è rappresentata dalle sorelle Rosa e Valentina, che salutiamo con affetto, ha lasciato i suoi allievi, che hanno in buona parte continuato sulla scia dei suoi insegnamenti, in particolare Andrea e Nicoletta, che sentiremo fra poco, che ora sono all'interno dell'Università di Cagliari, hanno raccolto l'eredità di Roberto, sono nostri colleghi e docenti e trasmettono questa eredità alle future generazioni di storici dell'arte. 10 anni sono molti, come si diceva prima, molte cose sono cambiate, molte cose sono successe, ma tutti noi che abbiamo condiviso esperienze lavorative e conviviali con Roberto abbiamo la percezione che Roberto non se ne sia andato, che sia sempre presente con la sua eredità culturale certamente, ma anche nella quotidianità.
Ci piace pronunciare, e lo facciamo spesso, alcune sue storiche frasi, semplici, essenziali, ironiche, ma anche molto incisive, come era lui, e sorridiamo per i ricordi che ci evocano. E vorrei concludere proprio con una di queste. Dove eravamo rimasti? Avrebbe detto lui. Eravamo rimasti alla nascita della collaborazione con il Comune di Santa Giusta per la valorizzazione del romanico sardo, un progetto che stava molto a cuore a Roberto, e direi di ripartire da qui questa sera, dando la parola ad Antonello Figus, che ci racconterà come ha avuto origine questa collaborazione, e ricordando Roberto con simpatia e con allegria soprattutto, come mi avrebbe fatto piacere. Grazie. Buonasera a tutti, tolgo anch'io la mascherina così parlo con più facilità. Grazie a Silvia per averci ospitato per l'ennesima volta, alla quale faccio anche gli auguri per il rinnovo del suo incarico di qualche giorno fa a direttore di questo museo, e grazie come tutti gli anni per ospitare queste nostre conferenze che con molto coraggio ma con molta passione che ci contraddistingue abbiamo voluto ripetere in presenza quest'anno. L'anno scorso infatti siamo stati costretti, non abbiamo interrotto il ciclo delle conferenze invernali, però siamo stati costretti a proporle in videoconferenza. Quest'anno appunto, come diceva Rossana, dopo 2 anni torniamo in presenza, e grazie anche a tutti voi, a tutti gli amici del Romanico, prima di tutto il direttivo, che hanno fortemente voluto questa iniziativa, e ai soci, a quanti oggi sono qui presenti a questo ricordo di Roberto. Come sapete, ogni anno noi proponiamo un ciclo di 4 conferenze, quest'anno abbiamo voluto far precedere le 4 conferenze da questa prima in ricordo di Roberto. E oggi, qualche giorno fa, mi è passato tra le mani questo volumetto che non dice molto visto così, però questo volume rappresenta la genesi di tutto quello che poi è scaturito dal 2007 a oggi. È datato 7 dicembre 2007 e voglio leggervi una frase di Roberto che mi aveva colpito e che mi aveva aperto a questo mondo del romanico. Io non ho una formazione scolastica e istruttiva, diciamo così, sui beni culturali, ho tutt'altra formazione, e quindi chi mi ha aperto le porte verso questo mondo che era quasi sconosciuto per me è stato Roberto, e la forza anche che mi ha dato in tutti questi anni sono le sue parole, il suo desiderio, la sua volontà, che ritengo anche nei momenti di maggior sconforto che sono capitati in tutti questi 10 anni, ricordo le sue parole, la sua volontà, per me funziona come una sorta di molla di ricarica che mi ribaltano nuovamente all'organizzazione, a fare le cose, insomma, a non lasciar perdere questo progetto. Vi leggo solo una frase che mi disse subito Roberto il primo giorno che ci incontrammo, perché devo solo trovarlo un attimino, ecco qua. Comincia così l'intervento di Roberto. C'è la prima fase dell'intervento degli ospiti, insomma, che salutavano, poi Roberto che invece presenta questo primo progetto che chiamiamo come oggi Itinerari del Romanico in Sardegna. Ringrazio l'amministrazione comunale di Santa Giusta nella persona del sindaco Antonello Figus per avermi coinvolto da subito nell'elaborazione di un progetto che reputo molto importante. La sua rilevanza, dal mio punto di vista, scaturisce innanzitutto dalle potenzialità rispetto a un diverso ruolo dell'università nel tessuto sociale e culturale in genere. Non più un'istituzione chiusa dentro i confini delle ricerche accademiche e delle attività didattiche, ma un'università capace di dialogare
con le altre entità presenti nel territorio. Il fine è quello di favorire una crescita che sia intesa in senso globale e quindi non soltanto rivolta alla valorizzazione del patrimonio culturale, ma anche a far sì che esso diventi una fonte di occupazione, soprattutto per i giovani che noi andiamo a formare, quindi un fattore trainante di una crescita economica in un contesto più ampio. Su queste poche righe ho fondato anche la mia volontà in tutti questi anni, pensando proprio a quello che diceva Roberto, quindi non essenzialmente un progetto accademico, quello già si svolge nelle aule universitarie, ma un progetto di sviluppo locale, basato proprio su questo patrimonio, importante patrimonio culturale presente nell'isola, che Roberto stesso ripeteva sempre, secondo solo al nuragico, non peraltro perché ha il valore identitario locale, ma più fruibile rispetto a quello nuragico, in quanto poi diceva un altro intervento di Don Tamponi, all'80% le chiese che sono inserite in questo itinerario sono fruibili e ancora nel quale si esercita l'esercizio della fede cattolica. Io non conoscevo Roberto. Quando col gruppo di lavoro che avevamo messo su con Marisa Deias, allora era direttore generale nel comune di Santa Giusta, e l'idea era quella di sviluppare dei progetti, delle schede da presentare poi a questa programmazione che aveva fatto la Regione Sardegna. Adesso è dato proprio la programmazione, quindi abbiamo su un gruppo di lavoro che potesse esprimere le potenzialità sulle eccellenze presenti nel comune di Santa Giusta e trasformarle in schede progettuali. Una di queste, che fu proposta dal gruppo, in modo particolare da Silvia, da Maura, e poi sposata subito da Franca Perra e sposata subito da Marisa, quindi mi presentarono questa proposta, dice, ma per valorizzare, perché diciamo, ma cosa possiamo fare per valorizzare la nostra basilica? È un elemento importante del nostro tessuto culturale, che può diventare anche, appunto, come diceva Roberto, anche un valore economico e occupazionale. E loro proposero, ma perché non mettiamo su un itinerario di chiese romaniche, partendo da quella di Santa Giusta? Ma io, che allora ero, ripeto, completamente astemio di questa materia, dicevo, vabbè, ma io non so dove sono le altre chiese romaniche in Sardegna, se non quelle più vicine, magari Bonarca, Ottana, che assomiglia molto a quelle di Santa Saccargia, che tutte le altre dove sono. E quindi qualcuno, mi ricordo se Mauro, mi dice, ma rivolgiti a professor Coroneo, che è il maggior studioso del romanico in Sardegna, ma non solo, ma io non lo conosco, fatemi avere un numero di telefono. Quindi lo telefonai, guarda, il professore, qui sono in sindaco di Santa Giusta e vorrei parlare di un progetto che abbiamo, sono molto disponibili, guardi, fra un paio di giorni sono in Basilica da voi perché porto una classe, devo svolgere una lezione lì sul romanico e quindi vado a Santa Giusta, ci vediamo lì. Quindi io non lo conoscevo neanche fisicamente, e siccome era molto giovanile, quindi nel primo tempo ho avuto anche difficoltà a capire chi fosse. Poi ho chiesto, ma professor Colonelli, sì, ma lei è il sindaco, sì, beh. In primo approccio mi rimproverò, mi dice, sa, però io col comune di Santa Giusta, perché ho scritto una relazione che è andata in un volume sull'850° anno della costruzione della basilica, non mi è mai stato fornito neanche un volume. Vabbè, io sono arrivato ieri, non c'entro nulla, però la prossima volta che ci vediamo gliene farò sicuramente omaggio di qualche copia. E gli spiegai subito qual era la volontà di creare questo circuito. Ricordo il suo viso con quel sorriso a metà, come dire, mi disse, guardi, le dico solo una cosa, io è una vita che aspetto che qualcuno mi faccia una proposta del genere, che un politico, un sindaco mi faccia una proposta di questo tipo. Si immagini che adesso che è arrivata la proposta io le possa dire di no. Io sono a sua completa disposizione per questo progetto. Mi diede il suo numero di cellulare, questo è il mio numero di cellulare privato, tenga conto
che per questo progetto lei mi può chiamare in qualunque momento, perché io sarò a disposizione. Io vidi l'ora di tornare in comune, parlare col gruppo, e dice vabbè, il professor Argononi ha accettato, anzi con entusiasmo, anzi mi disse che non aspettava questo momento, e quindi da lì partimmo. Lui mi diede l'elenco di tutti i comuni sardi, numerosissimi comuni sardi in cui erano presenti chiese romaniche. Noi allora non c'erano le mail, mandammo un centinaio di fax dal comune di Santa Giusta chiedendo: caro sindaco, scrivevo io, sappi che noi vogliamo fare questo, tu hai una chiesa romanica nel tuo territorio, se volessi aderire manda una delibera, Marisa predispose una delibera, diciamo, di consiglio comunale, mandavamo queste cose. Chiaramente su oltre 100 comuni aderirono una ventina, però allora fu già un grande successo, perché comunque 20 comuni che sposavano la nostra idea, che era appena nata. Infatti quando organizziamo questo convegno si parla proprio di 20 comuni, e la passione, ma anche la volontà e la determinazione di andare in questa direzione era strano il momento, perché i comuni erano abituati ad aderire a dei progetti per i quali c'era già un bando, c'erano già delle risorse previste, e quindi la domanda che mi facevano è: ma stiamo facendo questo itinerario e poi che ci facciamo? E dicevo: vabbè, noi intanto costruiamo l'itinerario con tutti i partner, ci sono le 2 università, che sono prezioso anche perché ci sono i nomi di tutte le persone che hanno collaborato fin dall'inizio, quindi la soprintendenza, la Chiesa, chiaramente le diocesi, c'è, come dicevo prima, Don Tamponi, e noi abbiamo il pacchetto pronto, poi vediamo, intanto lo presentiamo alla programmazione strategica che ha pubblicato la Regione, poi vediamo. Invece quel progetto della Regione non andò avanti, perché poi subito dopo il professor Pigliaru, che era allora assessore alla programmazione, si dimise alla giunta regionale, insomma un po' tutto naufragò in questa cosa. Però noi intanto avevamo costruito il progetto. La prima occasione arrivò con questo bando del programma operativo marittimo Italia-Francia, che vedeva proprio un bando rivolto appunto all'organizzazione di percorsi itinerari culturali, al che Marisa fu la prima, insomma, a conoscere e a sapere di questo progetto. Guarda, questo probabilmente fa il caso nostro. Allora informammo subito Roberto, entusiasta, ha detto: però Roberto, poi ci servirà un supporto scientifico, io magari mi arrangio a fare il sindaco, Marisa è brava per la parte amministrativa, il gruppo sono degli architetti, quindi il gruppo c'è, il referente scientifico che è quello che dà supporto al tutto, però devi farlo tu, il coordinatore. Lui dice: ma stai scherzando, va benissimo, lo facciamo. Quindi da lì iniziò poi l'avventura di Intercost, che poi magari di cui ci parleranno meglio Andrea e Nicoletta. Quello che voglio dire è che poi insomma io testai anche questa grande disponibilità di Roberto, perché in qualunque occasione venne chiamata a Santa Giusta, anche nei giorni feriali: dobbiamo fare questo incontro, Roberto, perché lui era sempre pronto, fino al punto che insomma il giorno partecipammo alla fiera campionaria di Cagliari, allora nello spazio che tutti gli anni era di competenza di ANCI Sardegna, quindi ci ospitarono, insomma già si parlava di romanico, si cominciava a parlare insomma nei comuni, l'adesione di questi comuni, il convegno, già qualcuno, questa parola romanico cominciava a uscire appunto dalle sale accademiche e andare in mezzo al popolo, e quindi ci riservarono uno spazio. Anche io ero lì, venne questa emittente privata e mi diceva: ma dobbiamo fare un'intervista sul romanico in Sardegna. E guarda, ma io non sono pronto a rilasciare interviste da questo punto di vista, però se aspettate un attimo sento il professor Coloneo, quindi lo chiamo così. Ce la fai arrivare tra 10 minuti a fare che? A un'intervista che qui ce ne mette? Ma sono un po' impegnato. Ho detto: vabbè, allora gli dico che non fa. No, come dici che non fa? Lasciami 2 minuti che rinvio tutto e sta arrivando da te, come non fa? Quindi trappelato, bene, e lascio l'intervista per dire
che chissà quale cose più importanti stava facendo in quel momento, ma la prova provata, come si dice, che quella sua disponibilità completa era veramente così. E quindi, proseguendo con l'intervento che fece Roberto in questa prima fase, prospettò quello che di fatto oggi stiamo facendo. Dice: il romanico sardo si deve organizzare per relazionarsi poi col romanico d'oltre il Tirreno e ancor di più, essendo un'architettura che ha spaziato in tutta Europa, poi l'evoluzione, insomma, di questa itinerario del romanico deve essere quello di estendersi anche ad altre parti d'Europa, che è quello che stiamo facendo nel corso dell'ultimo convegno organizzato alla Fondazione. Abbiamo preso contatti con Transromanica, che è il grande itinerario del romanico europeo, approvato e riconosciuto dal Consiglio d'Europa, e ci siamo messi in contatto e gli ho detto: guardate, ci siamo anche noi e magari saremo pronti a costruire un itinerario, un braccio mediterraneo di Transromanica, visto che al momento è un itinerario prettamente continentale che da Portogallo, Spagna, Francia, Germania fa un saltino nel nord Italia, poi prosegue verso i paesi dell'est, ma non tocca, diciamo, in questa fase il Mediterraneo. Quindi, per i buoni rapporti che abbiamo costruito nel tempo, che ci ha concesso, ecco, quei diversi poi interreg marittimi con l'Italia-Francia che si sono susseguiti sulla scia di Intercost, abbiamo sviluppato degli importanti progetti, dei percorsi, di itinerari con la Corsica, la Toscana e ultimamente anche con la Liguria. Quindi la possibilità di creare questo braccio e ricollegarci. Quindi anche in questa ultima avventura, diciamo così, importante, non stiamo facendo altro che riprendere le parole profetiche, in questo caso di Roberto. Chiaramente abbiamo impiegato da allora 15 anni, ma l'abbiamo fatto anche quasi esclusivamente con le nostre forze. Ad oggi mi pare che non abbiamo avuto particolari finanziamenti da parte di nessun ente pubblico, se non qualcosa dalla Fondazione Banco di Sardegna, ma che non è un ente pubblico. E soprattutto invece grande supporto dai volontari, dai soci, perché da Intercost, da quell'idea è nata l'associazione Itinera Romanica Amici del Romanico, che è stata di straordinaria importanza in tutti questi anni, perché il comune, tra alti e bassi, non sempre è riuscito a fare da capofila, a portare avanti. Per un periodo infatti il comune capofila è diventato San Vero Milis, poi il comune capofila è diventato Solarussa, poi è tornato Santa Giusta, ma il filo conduttore, chi ha cucito tutti questi spazi di difficoltà, chiamiamoli così, è stata l'associazione, che ha avuto anche questo un successo straordinario, perché diciamo, ma questa associazione chi aderisce, chi conosce il romanico, e invece c'è stato un grande, anche lì, un grande entusiasmo, una grande partecipazione, fino a organizzare delle escursioni interne in Sardegna con 2 pullman, con 120 persone al seguito, invadere comuni di 250 abitanti, quindi abbiamo quasi il 50% in più di abitanti, e tutti si chiedevano come mai fossimo lì, eravamo lì per vedere la chiesa, e nessuno ci credeva. Quindi tutta quest'opera di tutti questi anni è servita a far acquisire una coscienza maggiore alla popolazione sarda, direi a tutti, del valore del romanico, e chiaramente assieme alla popolazione anche a chi la rappresenta, cioè i sindaci. Racconto sempre questo aneddoto: quando nel 2006 siamo partiti col progetto, chiamavo qualche sindaco che ritenevo importante per la chiesa che era costruita nel suo territorio e che non aveva risposto al fax. Dicevo: ma strano, questo sindaco non risponde. Lo chiamavo, e dice: guarda Antonello, mi dispiace, ma noi di romano non abbiamo nulla, abbiamo il ponte romano. Dicevo: no, aspetta, noi stiamo parlando di Medioevo, qui non è romano, no, ma noi non abbiamo niente. Come, avete la chiesa? No, ma quella è la chiesa vecchia. La chiesa vecchia è l'unica cosa di interesse culturale che avete nel tuo comune.
Sì, ma non ci vanno, è chiuso, non fanno neanche più messe. Quindi il valore in Sardegna non era ancora presente, era ben presente appunto nel mondo accademico, dei docenti, delle università, degli studenti, di tutti coloro che avevano a che fare, avevano quella formazione, ma nella grande massa di popolo non era presente come bene culturale. Oggi, dico, avviene il contrario. La testimonianza della Costituzione, della Fondazione, che nasce sempre per seguire questo progetto, che si è sostituita alla rete di cui faceva capo il Comune di Santa Giusta, per evitare proprio che ogni 5 anni ci fosse un sindaco interessato o un sindaco meno interessato che poteva magari affossare tutto il lavoro già fatto. La Fondazione è un soggetto terzo che va avanti e porta avanti i programmi. Stavolta avviene il contrario. Ricevo delle telefonate di sindaci che sperano che nel proprio comune sia presente una chiesa romanica per aderire al progetto. Sindaci che ma sei sicuro che nel nostro comune non c'è? Non mi risulta. Se c'è, secondo te c'è, la facciamo certificare dall'università e no, credo che non ci sia, però mi piacerebbe che ci fosse perché noi vorremmo aderire, quindi è l'adesione comunque oramai di 82 comuni, che è una cifra straordinaria per la Sardegna, ma non solo per la Sardegna, perché 80 comuni che si mettono insieme per valorizzare un bene culturale particolare anche come quello del romanico, poco conosciuto in Sardegna, è un fatto straordinario. E tutto questo sicuramente lo dobbiamo alla genesi del progetto, all'idea di Roberto, come dice qua, di far diventare il romanico, di portare il romanico e la cultura in mezzo alla gente, e l'università appunto deve contribuire perché questo avvenga. Per quanto mi riguarda è stata per me un supporto straordinario quando andavo a chiedere ai comuni o con Marisa di Tercoste ci proponevamo come comune capofila di un progetto europeo, così quasi ci ridevano indietro i partner. Lo facevamo, io almeno lo facevo perché avevo due certezze: la prima, che Marisa mi copriva sotto il profilo amministrativo e sapevo delle sue capacità, e l'altra di Roberto, che invece mi copriva sotto il profilo scientifico, e quindi il mio ruolo era solo quello di fare da apripista, di portare avanti queste idee. E quindi ho avuto la poca fortuna di collaborare con Roberto solo pochi anni, perché oggi sarebbe stato, anzi in questi 10 anni sarebbe stato straordinario averlo ancora al nostro fianco. Probabilmente con lui a fianco avremmo ancora magari anticipato questi risultati attuali, e oggi ci stiamo proponendo all'Europa con la sua forza, con la sua voglia, col suo progetto, perché di fatto il suo progetto è il suo sogno, forse perché quando chiudemmo il progetto Intercost mi disse guarda Antonello, sei riuscito a far avverare il mio sogno, che era quello che diceva qua. E gli dissi, non è che te la cavi con un grazie. Mi dice, come? Perché anche io ho un sogno, e cioè dice, avere un volume dedicato alla cattedrale di Santa Giusta, che ancora non c'è. Io ti ho esaudito il tuo, di sogno tu ti devi dire, stai tranquillo, è un sogno che verrà esaudito anche il tuo. E infatti da lì a un anno viene fuori questo bellissimo volume nel quale scrissero comunque 18 professori universitari tra Cagliari, Sassari, curato da Roberto, e viene presentato anche questo in Basilica. Quindi insomma, ecco, questi aneddoti li racconto perché lo voglio ricordare così, ma voglio chiudere col fatto che quello che ho già detto lo voglio ribadire, che la vicinanza di Roberto, le parole di Roberto mi sono rimaste proprio nella mia mente e nel mio cuore, e in tutti questi anni dove, ripeto, in mezzo a sacrifici, difficoltà, momenti di sconforto, quando
persi le elezioni nel 2010, pensavo che tutto il lavoro fatto in quei 5 anni andassero persi, quindi ero veramente sconfortato, e invece ancora la sua vicinanza, quello iniziato a non mollare, noi andiamo avanti, facciamo, poi appunto l'associazione che nasceva, lo spazio che veniva occupato da parte dell'associazione, quindi da lì si è ripreso tutto. Però in tutti i momenti più difficili, ecco, mi ricordo le parole di Roberto, mi ricordo la promessa di avverare il suo sogno e mi ricordo che lui aveva un progetto che io condividevo e quel progetto è quello che oggi stiamo portando avanti. Grazie. Grazie ad Antonello. Sì, Roberto era una persona che aveva tantissime curiosità e tantissimi campi di ricerca, perché conosciamo tutti per esempio il suo interesse per tutto il mondo bizantino, il Medio Oriente, però il romanico era veramente un argomento che a lui era molto caro. Aveva dedicato al Medioevo sardo, al romanico, il bellissimo libro già nel 1993, quando era veramente giovanissimo, che è un libro di una maturità che non ci si aspetterebbe da un ragazzo così giovane. È stato veramente uno dei suoi cavalli di battaglia, e così come cavallo di battaglia, come abbiamo detto già con Antonello, era il fatto di farlo conoscere. Qualcuno ricorderà una serie di trasmissioni che Roberto aveva curato negli anni 2000-2002 con Sardegna 1. In queste trasmissioni lui portava gli studenti ogni volta in una chiesa romanica e poi faceva una spiegazione della chiesa e poi faceva intervenire le varie persone. Erano un po' i primi passi, diciamo, di questo entrare nel territorio. E appunto, visto che stiamo ricordando la figura umana di Roberto, ricordo che in occasione di una di queste trasmissioni eravamo entrati in un negozio e la persona che lavorava in questo negozio aveva detto: ma lei è il professor Coroneo, l'ho vista ieri sera in televisione. E Roberto, un po' ridendo, aveva detto: uno scrive libri e non lo conosce nessuno, basta una sera in televisione e già lo conoscono tutti. Ma in realtà era contento perché aveva centrato l'obiettivo, cioè in quel modo lui era entrato il discorso dell'attenzione, del concentrare, del risvegliare l'attenzione sul romanico, in questo caso sardo, era entrato nelle case appunto delle persone, quindi era contento di aver raggiunto appunto di aver fatto un primo passo verso questo obiettivo. Quindi attenzione verso il romanico, e abbiamo pensato questa sera di ricordare un po' quelle che sono state le teorie, le conquiste, le acquisizioni nel campo del romanico di Roberto. Quindi chiamo, penso, prima Andrea e poi Nicoletta a raccontarci un po' quelle che sono state appunto le linee di ricerca. Mi sentite anche senza... No, perché c'è la diretta. Buonasera a tutti. Devi accederlo. Il tempo è passato anche per me, mi servono gli occhiali. Allora, io solitamente ho una copertina di Linus che mi ha insegnato Roberto a portare appresso, ma in realtà andrò a braccio, non leggerò nulla perché noi abbiamo fatto tante giornate negli anni passati di ricordo di Roberto, in particolare dedicate agli suoi studi sulla storia dell'arte bizantina, a cui lui era molto, molto affezionato, anche a Sarrot, paese dove Roberto viveva con la sua famiglia. Io vi racconterò in non troppo tempo qual è stata la mia esperienza con professor Roberto Coroneo, perché io l'ho conosciuto come professore. Poi l'ho conosciuto come studente, sono diventato un suo collaboratore e anche abbiamo condiviso delle passioni
in qualche modo lo consideravo un mio amico, ma era sempre mio maestro nella accezione tradizionale del termine. Roberto Coroneo è stata, questa serata vuole essere gioiosa, ricordare con piacere. Io vedo le sorelle di Roberto che ho avuto l'onore, il privilegio di conoscere tempo fa. Sono stato nella casa di Roberto con la mamma, dove alcuni sabati noi lavoravamo insieme, mi chiamava, vieni domani mattina, sabato mattina, io non avevo nessuna voglia di andare a lavorare in dipartimento, però andavo e mi faceva molto piacere, in realtà, rivedevamo delle bozze, lavoravamo su alcune cose. E poi Roberto non guidava, non aveva la macchina, Roberto non guidava, io vivevo ai tempi a Frutti d'Oro, quindi era di passaggio, vieni, mi accompagni, mi dava un passaggio, che doveva passaggiare a tutti Roberto. Poi era una guida straordinaria perché conosceva la Sardegna meglio, più abile dei piloti e degli autisti. Al di là di questo andavamo, lo accompagnavo fino a San Rocco e spesso mi invitava a pranzo. Sono momenti indimenticabili sicuramente, poi una tradizione che abbiamo continuato con Rossana e con la mamma di Roberto, che ora purtroppo non sta più con noi. Al di là di questo, ricordo veramente Roberto col sorriso. Io voglio in questa serata ricordare Roberto come studioso, come maestro, quindi ripercorrere quelli che sono i suoi studi più importanti, senza annoiarvi troppo. Dicendo però, iniziando a dire che forse questa è la sede più opportuna per una serie di ragioni. La prima è legata al fatto che il primo studio del 1998 riguarda proprio la città di Oristano, e come ha detto la direttrice Silvia Oppo, che ringrazio per l'invito e sempre la disponibilità assoluta, qui c'è un manufatto che Roberto ha studiato. Infatti la prima pubblicazione di Roberto Coroneo fu in questa prestigiosa rivista, prestigiosa perché allora pubblicavano i più importanti studiosi, che è Biblioteca Francescana Sarda, il primo numero, il secondo tomo della Biblioteca Francescana Sarda, dove Roberto Coroneo dedica un articolo per la conoscenza della scultura altomedievale, un grande studioso di scultura altomedievale. Infatti secondo me il suo libro forse più significativo e più importante, perché non era mai stato affrontato in maniera sistematica questo argomento, è proprio sulla scultura medio-bizantina, ma è stato un grandissimo studioso di scultura romanica. Appunto c'è un importante elemento di arredo liturgico all'interno, ora musealizzato. Prima, questa è una foto scattata nella cattedrale, vicinissima cattedrale di Santa Maria, qui siamo a pochi metri. Ora è musealizzato questo Pluteo non è nient'altro che un elemento di transena, di recinto presbiterale, che in epoca antica veniva utilizzata nella parte più importante dell'edificio religioso. Questi elementi architettonici venivano decorati, sono decorati in entrambe le parti in periodi successivi. La parte decorata più antica è quella che ora vedete, che rappresenta un episodio biblico del Daniele nella fossa dei leoni. Perché lo facciamo vedere? Perché Roberto Coroneo era veramente uno storico dell'arte di rango e delle grandi capacità. Questo chiunque abbia lavorato sui suoi testi lo può ampiamente dire e sostenere. Poiché Roberto non andava solo a analizzare la fonte iconografica, come questa scena narrativa ci può ampiamente dimostrare, dove diversi episodi che avvengono in momenti diversi, il momento della deportazione degli ebrei a Babilonia, vediamo qui la rappresentazione, la personificazione
del popolo babilonese che spinge Ciro a mandare Daniele alla fossa dei leoni. Si trova nella parte centrale Daniele nimbato, quindi con un'aureola, che sta in mezzo a questi 7 leoni che sono, per quanto affamati, ormai ammansiti con la lingua fuori. Roberto Coroneo andava a analizzare le caratteristiche stilistiche e formali, ma anche quelle iconologiche dei significati, ma anche le fonti scritte. Infatti, leggendo non la Bibbia in italiano, ma la Vulgata latina, lui subito sottolinea che il termine italiano uccidere è generico, ma in latino interficere significa uccidere con uno strumento di ferro, e appunto è la spada che tiene la personificazione del popolo babilonese. Ma questo è solo uno dei tanti esempi che potremmo riportare nelle letture che sono state fatte da professor Coroneo. Si è occupato, era uno studioso quasi eclettico, per così dire, nell'ambito dell'arte medievale, perché si è occupato di studiare l'architettura, la scultura, la pittura, le suppellettili liturgiche, veramente con studi importanti che vengono ancora ampiamente menzionati. Così come non potevamo non menzionare il libro pubblicato nel 2000, quello sulla scultura medio-bizantina in Sardegna, dove questi arredi liturgici come Pluteo che vedete, che abbiamo qui in sala, però più tardi, con una datazione più antica, vengono sistematicamente studiati in questo volume, dove cerca di ricostruire, parte dal frammento per arrivare al contesto dove erano collocati questi elementi, in gran parte di arredo liturgico. Detto così sembra un'operazione semplice, ma in realtà è un'operazione molto complessa, poiché non vi sono delle fonti scritte, quindi delle documentazioni scritte coeve, contemporanee, che ci consentono e consentivano allo stesso studioso di ricostruire quale fosse la collocazione originaria di alcuni di questi elementi. Questo studio perciò, a mio avviso, è uno dei più importanti, quello studio del 2000, che alla il suo compimento forse si completa nell'ultimo importante volume sull'arte in Sardegna, dal IV alla metà dell'XI secolo, dove nell'XI secolo vengono menzionati anche una serie di edifici che possono dirsi proto-romanici, con interventi anche di epoca romanica. Pensiamo in copertina, qui c'è la chiesa, molti di voi, e la vicina chiesa di San Giovanni di Sinis a Capras. Ma come argomento, cavallo di battaglia, come ha detto la professoressa Martorelli, uno studio che ebbe una grande diffusione grazie proprio alle capacità divulgative di Roberto, è questo volume pubblicato nel 1993, quando Roberto era giovanissimo, con le capacità veramente di un grande studioso, maturo, come è stato detto, sull'architettura romanica dalla metà del 1000 al primo 300. Roberto Coroneo individua degli aspetti, chiaramente non stiamo qui a analizzare passo per passo questo volume, che in realtà era molto difficile, ma su questo volume sono formati gran parte degli studiosi, anche il sottoscritto all'esame portava questo volume, che era in realtà molto molto complesso, i programmi erano molto più lunghi rispetto a quanto non lo siano ora. Roberto individua le caratteristiche, ricalca il tracciato già percorso negli anni 50 da Raffaello De Logo, ma lui rielabora certi concetti importanti, quindi come un romanico di importazione, però sottolinea il fatto che vi deve essere un territorio fertile, un sostrato culturale importante, poiché attecchiscano determinate manifestazioni artistiche. Era molto attento, uno studioso molto attento ai materiali, Roberto Coroneo. Qui in questo libro aperto, nel libro aperto vedete una chiesa completamente realizzata in laterizio, è una delle pochissime, anzi una delle
sono due chiese, questa la chiesa di San Nicola a Vilapuzzu e poi la chiesa di San Gavino di Lorzia a Bono. Tutti gli altri edifici sono costruiti, gli altri edifici sono costruiti in pietra. Questo perché, basandosi anche sugli studi precedenti del 1905 di Raffaello De Logu, l'aspetto dei materiali è fondamentale, venivano utilizzati materiali che c'erano in loco, che è una cosa insomma, normale nello studio dell'architettura, non solo medievale, ma lui sottolinea questo importante aspetto e lo sottolinea in tutti gli studi anche successivi a questo. Sicuramente è un libro, una monografia ancora importante punto di riferimento per gli studiosi e magari la potessimo usare ancora in facoltà per i nostri corsi. Successivamente nel 2003, insieme alla sua maestra, la professoressa Renata Serra, per i tipi della Iacabuc pubblicano Sardegna preromanica e romanica. Stavolta Roberto si occupa della parte relativa al periodo più antico, all'architettura preromanica, prima di questo grande sfociare di un'architettura nord-tirrenica che ha lasciato una traccia importante e soprattutto che costituisce il punto di interesse di questa associazione. Però non si può non ricordare che questo volume ci sono importanti pagine, ad esempio sulla chiesa rupestre di Sant'Andrea Prio a Bonorva, dove anche qui non mi posso soffermare perché ci vorrebbe tutta la sera, non vorrei sicuramente annoiarvi. Questo però senz'altro per sottolineare quanto è stato importante lo studio di Roberto Coroneo, ma anche il magistero di Roberto Coroneo nei confronti degli allievi, che coinvolgeva sempre nelle sue ricerche. Facevamo quasi a gara per andare in escursione con lui, questa è la verità, Nicoletta lo può dire, Claudio Nonne, l'altro allievo di Roberto Coroneo, che peraltro ha scritto diversi volumi dello stesso Roberto Coroneo. E infatti nel 2010 esce quest'opera collettanea dove diversi studiosi, tra i quali anch'io ho avuto c'è un mio saggio che mi impegnò per un anno peraltro all'interno degli archivi della soprintendenza per il restauro, dove emersero importanti novità sulla cattedrale di Santa Giusta. Questo è forse ma non perché ci abbia scritto io, ma non perché l'abbia curato Roberto Coroneo, però è forse una delle monografie più importanti su un edificio romanico in Sardegna. Probabilmente anche Nicoletta ce ne parlerà, quindi io non voglio dilungarmi oltre. Ora io vi ho raccontato un po', potrei parlare tutta la sera, anzi diverse sere di Roberto come maestro, come studioso, perché tutti i suoi scritti io li ho presi in mano, più di 100 pubblicazioni, atti di convegno, diverse monografie. Noi le conosciamo, gli allievi le conosciamo tutti, le utilizziamo a lezione, le utilizziamo per le nostre ricerche. Io in questa seconda parte finale, per non annoiarvi troppo, vorrei ricordare la mia esperienza diretta, personale, quali sono per me i monumenti, le opere importanti che mi legano a doppia mandata con Roberto Coroneo. Sicuramente la chiesa di San Pietro del Crocifisso a Bulzi, che si trova in Anglona, nel nord della Sardegna. Infatti Roberto, la mia collaborazione iniziò proprio grazie allo studio di questo edificio, ma non tanto di questo edificio, all'opera che si trovava all'interno di questo edificio. Si trovava perché ora si trovava in epoca medievale, ora è collocata nella parrocchiale, vicino alla parrocchiale di San Sebastiano a Bulzi. La chiesa di San Pietro del Crocifisso, che lui studiò e fece consulenza anche per un importante libro che si intitola Un segno del tempo, scritto da Anna Maria Premoli, quando comunque Roberto era giovanissimo. Ora vi farò vedere anche delle foto che probabilmente molti di voi non conoscono. Comunque a me, io ebbi la fortuna di fare questa
la mia tesi di laurea, fu pubblicata la mia tesi di laurea grazie a Roberto, e poi ci fu un convegno importante. Mi invitò l'allora sovrintendente Stefano Gizzi, ma Roberto in qualche modo si mise da parte. In realtà il professore era lui, io ero semplicemente poco più che uno studente che aveva pubblicato un lavoro che poteva per certi versi dirsi importante su questo argomento, però si mise da parte e mi fece fare una relazione. Lui parlò di altre cose, quelle altre cose che poi diventarono, la riderete, la mia tesi di dottorato. Insomma, quindi io sono un grande debito di conoscenza, di riconoscenza con Roberto Coroneo. Queste sono immagini del convegno, questo è il gruppo di deposizione di Bulsi che io studiai. Si vede, si riconoscono importanti personaggi della tutela diversi anni fa, siamo agli inizi del 2000. Questo Don Francesco Tamponi, che era stato anche parroco di Bulsi, questi sono più giovani, e questo è un importante studioso che si chiama Bruno Toscano, che partecipò al convegno. Ecco, Roberto Coroneo aveva un collegamento intenso, importante con gli studiosi che provenivano dall'esterno. Quindi la grande apertura di Roberto Coroneo era non solo legato fortemente al territorio, ma guardare fuori, cosa succedeva fuori. Roberto Coroneo è stato uno dei pochi studiosi che erano conosciuti fuori dalla Sardegna. Il convegno ebbe luogo, iniziò in un paio di interessantissime giornate. Ecco Roberto in prima fila, sottoscritto a fianco, qui Francesco Tamponi, l'attuale soprintendenza regionale Patricio Olivo, un altro funzionario Alma Casula della soprintendenza di Sassari, Paolo Scarpellini e via dicendo, insomma tutti un po' più giovani, compreso il sottoscritto, ma già importanti studiosi dell'argomento. Roberto intervenne, questa è un'immagine proprio del convegno, e fece una relazione straordinaria. Mi segnò fortemente come studioso, perché lui parlava di queste opere d'arte che non esistevano più, che venivano citate e menzionate nei documenti antichi, nelle fonti scritte. Cioè le fonti antiche, se sappiamo, ci descrivono quegli oggetti che purtroppo non sono, per diverse ragioni di vera natura, non sono giunti a me. Ecco, nel viaggio di ritorno nacque l'idea per la mia tesi di dottorato, che lui mi donò così, gratuitamente, e fu un argomento che mi portò tanta fortuna, che mi indirizzò anche mi diede una direzione di ricerca. Roberto era così generoso con tutti i suoi collaboratori, dava fiducia a tutti. Roberto, indistintamente, partiva con fiducia, e chiaramente questa fiducia deve essere ben ripagata. Così come ci diede fiducia quando con Nicoletta Osai facemmo un progetto e proponemmo un progetto di ricerca alla Regione Sardegna, ben strutturato, lavoravamo giorno e notte, eravamo anche molto più giovani, e Roberto era il nostro supervisore scientifico, insieme alla soprintendenza, insieme al CNR. Comunque abbiamo vinto un finanziamento. Questa molti oristanesi hanno riconosciuto, la chiesa di Santa Chiara, che conserva i caratteri anche dell'architettura sicuramente romanica. Roberto veniva spesso in cantiere, spesso andavamo insieme, e questa è una sua immagine con questa camicia arancione. A lui piaceva molto l'arancione. Questa camicia arancione, seduto lì comodamente, ma io mi ricordo come fosse ieri, c'era anche Nicoletta che parlava con l'architetto Rossella Sanna, peraltro di Oristano, con la quale facemmo questo progetto di ricerca. Roberto parlava tranquillamente anche con questi ragazzi giovani che voi vedete qui seduti. Lui era disinvolto, e questa era una delle sue grandi doti. Ecco, chiudo con, non diamo io davvero più, con questa immagine, non perché ci sono io,
più brutto della foto. Perché avete riconosciuto la Santissima Trinità di Saccargia, c'è Roberto a fianco a me, anzi io a fianco a lui, e a fianco c'è questa donna che è la professoressa Milagros Guardia, è una professoressa, una cattedratica di storia dell'arte medievale spagnola, che venne qui a Cagliari. Io ebbi il privilegio di andare in giro con lei e con Roberto. Ecco, Roberto era questo, aveva non solo l'ambito nazionale, ma anche contatti internazionali che sono rimasti e che sono radicati nella cattedra di storia dell'arte, quindi noi siamo debitori anche per questo, a Roberto studioso, a Roberto uomo, a Roberto amico. Grazie. Grazie Andrea, credo che da questo excursus che Andrea ha dovuto fare velocemente perché ci sarebbe veramente tanto da dire, si capisce bene però un tratto caratteristico, e questo lo dico soprattutto per chi non ha studiato con Roberto o per chi non lo ha avuto come collega, quindi diciamo ai non addetti ai lavori, che Roberto, per usare un linguaggio oggi molto diffuso e legato alle tecnologie che ormai ci perseguitano, era una persona in 3D e non una persona bidimensionale, cioè non rimaneva mai in superficie, ecco. E in questo io credo che sia la fortuna del suo operato, cioè quando noi parliamo di eredità di Roberto non parliamo di numero di pubblicazioni, quantità, noi parliamo proprio del fatto che ha cambiato il modo di studiare l'arte medievale. Cioè il monumento veniva inquadrato nel contesto, per questo dico in 3D, perché non era solo quello che si vedeva in facciata, ma andava a ricercare, come giustamente tu hai messo in rilievo, tutto quello che c'era intorno a questo monumento, come un qualcosa di vissuto da parte di chi era contemporaneo alla realizzazione di questo monumento. E questo penso che sia proprio quello che noi appunto definiamo l'eredità di Roberto. Sì, e poi a proposito di 3D, Roberto ci fece fare un importante articolo sulla ricerca tradizionale affiancata alle nuove tecnologie, ma siamo agli inizi degli anni 2000, quando non andavano affatto di moda questi studi, adesso è un po' anche una moda, sono utilizzati anche in alcuni casi in maniera impropria, e Roberto lì era avanti. Anche eccessivo, e anche quando noi appunto tutta questa sera stiamo parlando di questa sua missione nel territorio, no? Oggi siamo perseguitati dall'altra cosa che è la terza missione, che anche di questo cominciamo a non poterne più. In realtà Roberto faceva la terza missione, già la faceva 20 anni fa, ben prima. Allora Nicoletta, chiudiamo il discorso, questo ricordo di Roberto, con Nicoletta Usai, che da pochissimo è ufficialmente nostra collega, quindi docente anche lei di storia dell'arte medievale, e quindi come erede di Roberto insieme ad Andrea all'università appunto ha il compito di diffondere e di continuare proprio l'insegnamento legato a tutto quello che è l'arte nel Medioevo. Grazie mille, levo la mascherina anch'io. Dunque, grazie agli amici del Romanico, grazie a Silvia Oppo per la consueta ospitalità, per l'amicizia. Un saluto alle sorelle di Roberto, è la prima volta che parlo davanti a voi, quindi un po' di ansia più delle altre volte ce l'ho. Sono contenta di ricordarlo in questo posto che comunque ci parla di lui, come diceva il collega e amico Andrea Pala. Ci sono i plutei che ci guardano là, che sono quelli che lui ha studiato. Alle mie spalle c'è l'opera che lui mi affidò, il cui studio mi affidò per il volume monografico sulla Basilica di Santa Giusta. All'epoca mi chiamò, io stavo a Firenze, e mi disse: senti, c'è questo dipinto da studiare, studialo. Va bene. Questo era più o meno lo schema delle telefonate, diciamo, di lavoro. Vorrei parlare alla fine di questa serata di Roberto, facendo mia una delle sue qualità, la sintesi, quindi cercando di non dilungarmi, ma insomma cercando di farvi partecipi di quello che è stato il mio rapporto con lui, come ha fatto prima di me
Andrea, il professor Andrea Pala, in particolare di quello che è stata la mia esperienza nel progetto Intercost, che sicuramente è stato per me un'opportunità di crescita, di studio e di formazione enorme. Il mio incontro con Roberto risale al 1997, quindi ero anche io studentessa. L'incontro con lui è sicuramente stato fondante per la mia vita, perché effettivamente tutto quello che poi è accaduto dopo, sia dal punto di vista professionale sia dal punto di vista personale, è scaturito dall'incontro con lui. Mi colpì a tal punto che a un certo punto decisi che volevo fare lo storico dell'arte, nonostante mio padre mi dicesse: ma tu ti candiderai a una vita di disoccupazione. Però insomma, lui è stato talmente strabiliante, ancora mi ricordo distintamente la sua prima spiegazione sulla fusione c'era persa, quando ancora era assistente della professoressa Serra, che era impossibile pensare di fare qualche altra cosa, e quindi negli anni portammo avanti questa collaborazione con il suo gruppo di lavoro, con gli altri colleghi, con Andrea Pala, con Claudio Nonne, che poi è diventato anche mio marito, per cui quando vi dico che la mia vita è cambiata lo dico insomma, a ragion veduta. Abbiamo fatto questo percorso di crescita in collaborazione con questo team di lavoro, che era da un lato un grande stimolo, perché potevamo collaborare io e gli altri colleghi, dall'altro anche una motivazione a cercare di essere sempre sul pezzo, cioè essere sempre puntuali, precisi alle consegne. Lui era molto, molto attento, molto rigoroso su queste cose. Poi a un certo punto arrivò la possibilità di partecipare a un bando per il ruolo di collaboratore scientifico per questo progetto che era effettivamente, come diceva Antonello Figus, un progetto strabiliante, perché all'epoca non si parlava proprio di queste cose, e quindi io partecipai e vinsi questo bando e partecipai con lui a questo progetto, che è un progetto che ci ha visto insieme dal 2009 al 2011. Io penso che questi 2 anni siano stati per me sicuramente i 2 anni più importanti dal punto di vista della mia crescita, della mia formazione, perché ho avuto modo di studiare Roberto, di studiarlo nell'approccio al monumento, quindi sul campo, ma anche nell'approccio con le situazioni più di terza missione, come si diceva. Quindi ho avuto modo di vedere come gestiva il rapporto con le persone, come gestiva anche gli interventi divulgativi, quelli un pochino più scientifici, più dettagliati. Quello che mi colpì in particolar modo da subito fu che mi butto nella mischia, senza star lì troppo a girarci intorno. Mi butto nella mischia facendomi fare tutte 25 le presentazioni nei 25 comuni del progetto. Le dovevo fare io, dovevo spiegare io, dovevo essere io a dire alle persone, agli abitanti di quei 25 comuni, che loro nel loro comune avevano una chiesa straordinaria. Quindi dovevo essere capace di far vedere a queste persone ciò che loro avevano davanti al naso, ma magari non conoscevano in quel modo. E quindi magari la prima volta, me lo ricordo ancora, a Bonarcalo la sala parrocchiale era piena di gente, e io feci un pochino di fatica, poi man mano andando avanti migliorò, imparai che certe cose andavano spiegate più chiaramente, che certi termini non andavano utilizzati perché magari non erano noti, o se li utilizzavo li dovevo spiegare. Ecco, e questo progetto, oltre ad avere questa capacità di divulgazione capillare sul territorio, aveva anche questa ambizione straordinaria di rivitalizzare proprio un turismo sostenibile, che un po' uscisse anche dai cliché soliti del turismo in Sardegna. Quindi va bene il mare, va bene il nuragico, che sappiamo ha ancora tanta fortuna, però c'è anche qualcos'altro. E quindi questo all'inizio con meno convinzione, poi sempre più convinti anche nel rapporto con i partner italiani e internazionali. Quindi anche il confronto con i colleghi di Pisa e di Lucca e con i colleghi della Corsica ha fatto sì che riuscissimo veramente a
portare avanti questo progetto in maniera molto, molto interessante. Ecco, come mi ha detto già come ha detto già chi mi ha preceduto, questi due volumi sono sicuramente dei punti fermi, diciamo, di questo percorso, perché quello sulla destra è quello di cui parlava Antonello Figus, quello al centro è la famosa monografia in cui appunto ho partecipato anche io, studiando il dossale che è alle mie spalle, che da quel momento è diventato un po' il mio dossale, nel senso che lo sento quasi come fosse veramente mio. Ha partecipato anche Claudio Monne studiando l'architettura della chiesa e come noi tre, come me, come il professor Pala e come il dottor Monne, anche tanti altri colleghi e allievi di Roberto. Mi colpì il fatto che mi chiedessi di studiare quest'opera, anche perché fra l'altro la prima conferenza della mia vita, che mi affidò Roberto, ancora non laureata, la feci proprio dentro la Basilica di Santa Giusta. Lui non poteva andare a questa conferenza, quindi io, forse 22, non so, 23 anni, ricevetti questa telefonata, lui mi chiese di fare questa conferenza, mi accompagnarono i miei genitori e io feci questa conferenza dentro la Basilica di Santa Giusta. Era proprio un segno, evidentemente, che questa chiesa avrebbe avuto un ruolo nella mia vita, e quindi insomma mi colpì molto, e anche io, come il professor Pala, ci misi un bel po' di mesi a fare questo saggio sul dossale, che però insomma ancora adesso, quando lo rileggo, mi riempie di felicità, perché fu un banco di prova molto, molto, molto importante. Ecco, nel corso del progetto, un'altra di quelle avventure che mi spinse a intraprendere fu la curatela di questa guida. Io non avevo idea di come si facesse una curatela di un volume, l'ho fatta con Silvia Oppo, da lì che poi è nata anche questa amicizia che dura da tanti anni. E ricordo ancora che durante il workshop finale del progetto Intercost io finalmente gli consegnai la copia della guida, e lui qualche giorno dopo mi mandò un messaggio e mi scrisse solo: hai fatto un buon lavoro, punto, brava, punto. Ecco, per me quello fu probabilmente la gioia che mi ripagava veramente di tante ansie, perché è stato un lavoro molto molto complicato, insomma, perché poi c'erano tante professionalità diverse, tanti testi differenti, insomma ci provammo e alla fine riuscimmo a fare un buon lavoro. Ecco, e poi l'altro aspetto, come si diceva sulla questione un po' più social, l'altro aspetto pionieristico per l'epoca era il sito internet, che doveva essere un sito da un lato ricco di contenuti culturali scientificamente validati, dall'altro un sito che fornisse alle persone le informazioni per, diciamo, fruire di altri servizi intorno ai monumenti, e quindi c'erano le informazioni su chi avesse le chiavi della chiesa, se c'erano dei ristoranti nelle vicinanze, insomma tutta una serie di informazioni, di dettagli che, come giustamente sempre diceva lui, dovevano servire a gratificare il turista, che magari poteva anche andare a vedere la chiesa campestre, però magari aveva voglia di avere un bar vicino, magari c'era la possibilità, lui diceva sempre: ma è possibile che non ci sia un negozio di souvenir? Cioè arriva tanta gente a vedere e non può comprare un gadget, questa era una di quelle cose che ripeteva spesso. Ecco, da allora ad adesso, come diceva Antonello Figus, quello che rimane è tanto in ognuno di noi, e tanto anche a livello pratico, nel senso che l'Associazione Amici del Romanico continua a lavorare, a fare quell'animazione sul territorio che lui tanto amava. Lui andava veramente ovunque lo invitassero, lui andava, e come diceva il professor Pala, spesso uno di noi lo portava e quindi avevamo modo di vederlo. Io ancora ricordo una volta in cui andammo a Silanus, in cui parlò a braccio in maniera straordinaria, e mi chiedevo: ma come fa a essere così? Alla fine studiando, osservandolo, qualche cosa l'ho capita, ma qualche cosa, insomma. Ecco, anch'io concludo con due foto, quella a sinistra
una delle poche foto che ho con lui a Macomer, di ritorno da una presentazione di una delle chiese del Romanico. Mi chiese: ascolta, voglio vedere la chiesa di Macomer, di Santa Maria di Macomer, dai, entriamo a Macomer e andiamo a vederla. Questa chiesa di Macomer poi l'abbiamo trovata, ma c'era un archetto veramente. Ho detto: ma mi hai fatto, cioè, tutto questo macello per questa chiesa? Gli ho detto: adesso almeno ci facciamo una foto. E quindi lo obbligai a fare questa foto che è questa. E l'altra invece è probabilmente quella che testimonia una delle cose che maggiormente mi ha lasciato in eredità come, diciamo, come cosa personale, cioè il piacere di parlare alle persone, di spiegare agli altri quello che è la materia che a me piace, non soltanto agli studenti, ai nostri studenti universitari, ma proprio alle persone. E quando vedo che le persone capiscono quello che io sto spiegando, allora io sono contenta. Grazie. Grazie anche a Nicoletta, abbiamo un po' completato il quadro sulla figura di Roberto, ricordando poi gli aspetti diciamo fondamentali. Non so che ora abbiamo fatto, chiedo soprattutto a Silvia, non so se qualcuno dei presenti ha voglia di dire qualche cosa, ha piacere di dire qualche cosa. Alcuni ricordi molto veloci che hanno segnato anche la mia esperienza nel gruppo di lavoro, perché lui partecipava al gruppo di lavoro. Costruire il progetto di Telcos è stata un'esperienza bellissima, tra il confronto tra il professore, gli architetti, io che portavo esperienze concrete, io ero di formazione sociologica, e quindi ci siamo ritrovati a condividere moltissimi aspetti in questa esperienza e molte cose sono state realizzate, ma tante ne abbiamo ancora da fare, di quelle pensate e individuate allora. In questa prima scheda di cui parlava Antonello, come quando era sindaco di Santa Giusta, appunto. E voglio ricordare alcune cose importanti che sono alla base dei progetti, delle cose che sono rimaste da fare, che abbiamo iniziato in parte, insomma ne abbiamo ancora tanto da fare per arrivare veramente a raggiungere l'obiettivo di far conoscere, di condividere, di partecipare alla cultura, alla conoscenza dei beni culturali. Ricordo uscire dall'università, la prima cosa che diceva Antonello. Abbiamo avuto modo di parlare con lui diverse volte. Mi ricordo quando siamo andati a Cagliari, il giorno precedente era diventato professore ordinario, abbiamo preso un caffè insieme, insomma, per narrare l'umanità che portavano, la positività. Poi l'obiettivo anche del lavoro dei giovani, che diceva è importante anche per il lavoro dei giovani. E questo credo che non sia di poco conto è un problema che è più che mai attuale. Che i sardi non conoscono i romani, appunto che il patrimonio in Sardegna è poco conosciuto e valorizzato, che poi è diventato l'obiettivo principale di tutto il progetto, il problema principale tradotto in obiettivo principale. Partire dai bambini, nei nostri paesi partire dai bambini per la conoscenza del romanico. Era una delle altre cose di cui parlavamo tanto ed era uno degli elementi che lui sosteneva. E poi voglio ricordare una frase che cito sempre e che penso che porteremo anche in una modifica dello statuto adesso per intero, che i beni culturali sono beni in sé, perché è in essi che le comunità si identificano e si riconoscono. E mi sembra questa una fondamentale anche per gli scopi della nostra associazione, che sono i fini di utilità sociale, di diritto civico, di partecipazione,
ed è questo che, e su questo penso che manterremo e lasceremo chi si occuperà dopo di noi dell'associazione l'obiettivo da continuare e da portare. Un ultimo ricordo: quando abbiamo fatto la commissione abbiamo fatto un concorso di idee per individuare il marchio dell'associazione. Concorso di idee nazionale, avevamo, non mi ricordo se 5 o 7 proposte, comunque abbastanza. Buona parte delle proposte ci riportavano come marchio degli elementi del romanico, che ne so, un arco, un particolare interno, insomma, così via. E mi ricordo la sua espressione sorridente, come si dice, eppure ce n'è uno che mi piace, ed è quello che la commissione scelse. Perché è piacevole? Perché comunque c'era la stilizzazione del drago di Sant'Antareo di Dorianova e la croce, e poi comunque il ricordo anche della stilizzazione del drago che ricordava in qualche modo il movimento anche. Ecco, concludo con questo. Grazie a tutti. Grazie Marisa. Qualcun altro vuole intervenire? Allora forse possiamo chiudere, non so Silvia se vuoi chiudere tu. Allora io semplicemente vorrei ringraziare chi è presente, vorrei ringraziare anche chi ci ha seguito a distanza, penso che sia stato un piacevole ricordo, un'atmosfera molto familiare e penso che gli sarebbe piaciuto e continuiamo a lavorare sul romanico intensamente, continuando a portare avanti quelle che erano state le sue idee. Grazie a tutti e arrivederci.